ciao just just a free ragazzi per 3 mesi king ciao abrizio non lo so è stato invitato è stato invitato secondo me ci sarà perché si è pentito l'ultima volta di non venire abbiamo un bellissimo piccolo come sempre passo una volta al mese giusto per pagarti due caffè trottola trottola a te ragazzi 10 mesi gentilissimo bravo è veramente forte qua si è fortissimo speriamo che non doggio anche atrox mi fa impazzire anche a cani mi piace un sacco anche zero mi piace tantissimo però hanno un bel ingaggio però se non moriamo in ciò noi ok io direi di andare qui anche l'ultima è fortissima contro chi ingaggia così i tabi sono fortissimi contro di loro stupido spaccali i baulone we try we try startiamo dietro di Q direi di Q però non ci metterò sul fuoco la cupa non è mai ciao grazie per i due mesi che bella matta ragazzi per i quattro mi sono distratto? sì ma nemmeno troppo adesso mi sono concentrato è un problema veramente che riesco a tenere il focus per tantissimo tempo sto giocando alle 12 e avrò troppo del focus veramente poche volte proprio bello divertente ci sta non diamo per scontato ok ci sta raggan con blu più Q max classico ok Ma pensavo meglio Ma direi perlomeno accettabile Ando solo in night C'è ancora l'exus per testa Wow Bello Non ce l'è quindi Attenzione Non c'è ancora l'exus per niente Anche se dubito che ci mancherà a breve L'amico Bello da guardare Ormai le partite sono di livello altissimo Ok ci abbiamo anche l'opv adesso Bravissimo Mi faccio HP o armatura? Penso che sia meglio HP anche perché l'armatura di base non ha tantissimi HP Qui ci hanno scelto di base con 0 gold Quindi schifo non ci fa Non penso che morirà sto giro Un po' troppo vicino Alla torre Noi ci abbiamo I nostri oggetti messi bene Lui ha messo sicuramente la pick mid lane Sì sei proprio un bulletto Bravo Non l'ho messa la mia Metto una qua Che è più safe di sicuro Non l'ho messo Non l'ho messo Non l'ho fatto tantissimi soldi però ragazzi Mi ho aspettato di più Ho sbagliato a mettere quella pink là A parte che mi hanno levata Ma Dopo quel mio non posso Dovevo fare il bulletto Non faremo i bulletti Grazie a tutti Ho fatto bene a prendere l'HP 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 Mi farei questo Non è un back bellissimo Però non mi dispiace Perché Forse poteva essere più tancoso Però avere le scarpe per romare mid Mi piace Un'altra pezzo di armatura Mi piace Con la prima ulti che ho utilizzato Doctrine È stata una merda È stata una merda Abbiamo completata questa Relativamente presto Che sfiga Me lo leva? Potrebbe tranquillamente No perché Preferisce Prendere la wave Carretto la pers Anche questi Anche questi Mi non li perde Mi vado una botta La torre E me ne vado via E pingo questo Cali muore Cali muore Ti prego muore Meno male Se outplayavo di nuovo Mi incazzavo Se arriva Dovebbe essere anche top Tranquillamente Non è detto che muoio Anzi Secondo me non muoio Giocata male Ma meccanicamente male Dove utilizzare W su Akali Invece che utilizzarla su di me Dove l'ultare prima E dovevo creare Distanza fra di loro Ero vivo Era semplicemente Giocata male Comunque Con questo Ho giocato come se avessi Tabby Non avevo i tabby Quindi non ero immortale Quello muore Secondo me no Purtroppo Ah ci sta Dai Molto bene Questa polizia È perfetta Vogliamo giocare Anche per il drake Appena possibile Ma che stiamo là Questa guardia È incredibile Va bene Capisci che un player è forte Dalla cautela Nelle sue giocate Non so se ho usato Un'accuna Ma la tengo Perché non ho tantissimo C'è un carretto Da prendere Lo prendo C'è un'accuna Da prendere carina No Bravo lui Cazzo È proprio così Tu kaiti back Loro vengono in Io rompo il cazzo Avrei avuto almeno Un minuto Mi hai scammato Pure la ward Dal resto Aspetto per Magic resistance Così mi può Sì Talon Ha azzeccato Vari counter gank Ne ha azzeccati Due Che erano Importantissimi Non puoi rischiare Di aprire due cassa Del cazzo Penso che ci veniva Di margine Quello è là Ma spero di sbagliarmi Avete visto L'acquire can Ralla Allora Mi interessa Moltissimo Prendere questa Vision Ma deep Ok Riesco a prendere È inutile Per il momento Se Uccidiamo Questi pure Qua Abbiamo Vento il game Non moria mai Io non morio Nemmeno Bene Tu come stai Caro Tutto bene Non si Non muore Nemmeno Io moro La maggio Di brown Se mi ulta Non muore Non muore Braum Brocken Brocken Minchia Mi onorano Tutte le partite Come Mi lancio Vanto So Yonor Grazie Amici Amici Amici